1-1 inter? No ti prego inter, devi sedare nel 2 però Ma porca misera, dovrei andare meglio giù Buonasera, pensai che è questo? No no no, è sempre da questa porta Il bot, ma? Vai, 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 vai scendi, scendi, scendi giù, venite giù raga al bunker, mannaggia è mia zia C'è il GLGLGLGLGL, no dai te lo do se vuoi C'è il GLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGLGL Cristo addio non esco neanche a parlare Ah dai è entrata oggi sotto Chi è quale ha detto l'ho pencata Ci sono entrambi one Maggi faccio una giocata Ma che stacca è dai c'era un rinno Dai no no il dinosaurio lì dentro C'era un rinno Non avrei di più occhi ma stanno morto Ragazzi per favore il gel Per favore Maggi per favore Ma credo Craccato giù Craccato giù distrutto Noccato Ma chi è quello con il gel Non lo so No io Ok Vuoi inchiamare il genalo te lo giuro Ma Ragazzi Mi devo fare un big Voi tranquillo Ho due build marty Ti do 50 di ferro Forse sono usciti ah Eh sì Sono andati con il gel Vieni qua il ferro Dietro giù Stanno apetando Stanno apetando Uno è morto Sono pazzo 200 200 è morto Ma c'è un G4 Non ho niente No quello se ne va Sinistra Pulpista me Non cado Tutto all'aria Brava marty Io non sto facendo niente Bravizio Tranquillo Tranquillo Non ho niente Non ho niente Non ho niente Sono colpi di pompa Vieni qua Vieni qua Cilla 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 Respira No C4 C4 Andate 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 Ho fatto le specie esotiche Solo perché sei a Milano 200 è morto Ma dov'è quello col GL Sei andata No no La mia partita è andata No no Mi devo insegura Con il GL Stanno arrestando Stanno arrestando giù Lui dici Sicuro Io non ho la R però Eh si sono loro Boh mi sa che ho ok io Qua c'è quello full Spaccala Sto solo sto facendo Rotta 50 Craccato Ma lui è GL No Eh no effettivamente no Ma sai cosa Ma però giù scusami Tornerei indietro a prendere le card Gendete a me Gendete a me Eh sto prendendo la pizza Sono in un pacco regalo Arrivo In macchina Di nuovo Ma che ne so Qua scappano tutti Passa zio Quanto corri Minchia Schumacher Morto Secret mongrel raga Let's go Oh ragazzi Perché spesso Ma cosa? Eh GL Ho capito zio Cioè si è fatto Dove L'ho Poi si è aiutato E In quattro Cioè Mi fa una benzinaia Bezzinaia Bezzinaia Questo come facciamo a sapere Che arrivavo la benzinaia Non ho proprio niente Io Io il cecchino giù Quindi se lo vedo Uno mi cannona addosso Regà guardate quello in volo Madonna l'ho cittato L'ho cittato Macchina qua davanti Ha smesso di camminare Ma c'è una macchina qua davanti Ecco fatto a posto Ti pare che la pumpata La prendevo io Mica croato Io Eh vabbè Merda No C'è un altro team qua Regà qualcuno Che metta la mano Perché ho metto Sono con te Ti giuro che sono con te Allora se c'è un altro team Che arriva Cioè siamo Eh niente Io l'ho provato Questo ha un HP Però tanto non c'è un più attacchio Non c'è un più attacchio Che ne volte Morto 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 Mi sono a pecorina Con 8 build Morto di 10.000 C'è nato 1 morto 200 Eh no no E' mutata Ah sono mutata Non ho cato 1 Stavo dicendo pure a Mirko Che ero con lui ma Non è da me Ragà io ho 8 splash esotiche Ma c'è un altro team C'è tipo Sì sì Ti serve qualcosa dimmi Di qualcosa Morto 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 Ragazzi Due slurp Arrivò Cosa Ragazzi Due slurp Un po' di mats Ma vabbè Fado a ciucciare le slurp Eh sì No dividiamoci le grazie No no tieni queste Qualcuno tenga queste Quanto le pino No cado no cado no cado No cado Eh ma sono tutte Rai Sono tutte Rai Sono tutte Rai Da me Full piece Quanto 1 200 Se l'avete mangiato Se l'avete mangiato Se l'avete scappato Ragà hanno filato 1 Lo sta restando No no Non si vede Come si mettono Bombardo Conta giù Giusto per essere un po' toxic Sì Ragà vi pingo Esotiche Slurp qui Quasi bombano qua sotto Ragà facciamo questi qui giù Fraccato Buoni Prendi Ancora in macchina Bombe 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 Anche qua Anche qua giù Bombe Guarda dietro Uno razza Una razza Una razza Una razza da me Sì Hai ragione Sì Guarda giù Bianco 1 Ti sto guardando Hai fatti chillare Qua è che hai matiato Una bomba Morto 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 Aia Ma eva vecchio Ha fatto un minicino Ma eva ecco lo sbeco Facciale Crackato Crackato uno sbe Cento Sì Dio di noi Ti ho il diritto Uno da me C'ho due da me C'ho due da me Questo va Non ho scolto nello Crackato i miei Capposco Deos 200 Bravissimo Grazie mille Qua c'è l'altro Se cata Brava brava 50 Sto morto Bravo Ragazzi Guardate Ragazzi Ragazzi Cosa È vero No raga È qui sopra Te la pingo Che cringe Ragazzi In tremer è stata easy Ragazzi Sì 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 Va ragazzi 90 70 crack No cato 70 crack L'altro Crackato questo Morto Morto il team Morto il team Oh C'è sopra sempre La sky base Dinca quello Lì sopra Dinca ancora Bombardo io Sono io Cade Occhio Non ci credo Che schifo Di sotto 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 One shot Prova Deep fire Spamalo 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 No Mi va da vedere Devo fare una super fa Morto Bravissimo Vodo Mite che blu mai avuto Comunque Sì ma infatti P90 mitica aveva Sì sì La trafella Ah ho capito Sì ma fuori zona Occhio Sì si tranquillo Fuori zona E niente Mamma mia Che partitozza Che partitozza Forse davvero Per una Non ci credo